Ehi, Ettore, ci vogliamo fare l'unico? Una coppia? Se la guarda è la doppia, poi gli amarelli, ci lo potete? Sì, infatti, una notte cici bocca Si sogliava, che si sogliava Andava a fuori delle volte di destancio Con le romano aveva preso fuori La carta d'un pentano Lui già aveva Solo per il sogno E per sforzo la sua drossa fu un veraccio Ma la moglie è tutto il manto Dello sveglia dunque al sotto Che fa il cincendo Non vedi che pestai a piccioletto Non vedi che pestai a piccioletto A piazza delle sedere C'è l'ho, c'è l'ho Quale che vuoi fare? Eh, cacqua Quella con il capello corte Conosci piazza delle sedere? Eh, vabbè lì, vabbè A macchina No, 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 in macchina 3 euro per quanto? Ammazza, costa anche quanto Casco vado Ma che vuoi diciamo Mettare? Ma che c'è, non sono pensato No, no, proprio Siamo stanziati Rengono in locale Alla stanziati C'è una punta di miele Schizzi Che zampilli Spruzzi Con quattro donne Nude A Pecorone Sì, signora di Valese Ha capito la parola Pecorone Valese Hai sovrannominato La trominaria Della Lombardia Con l'acqua Ce li fanno Li sciacquetti Il mezzo gestano Mardino Che funziona La marina Con pesce e panno Ti ha affettuto Il mezzo gestano Il mezzo gestano Il mezzo gestano